5 delle frasi più belle di Francesco Alberoni L'amore tende a separare la legge dalla persona, vuole instaurare altre leggi, altre norme. L'amicizia ama ciò che apprezza e apprezza ciò che ama. L'amico è, per definizione, colui che non si comporta in modo meschino con noi. L'uomo innamorato ha uno sguardo che brucia. Il bacio è un modo di cominciare ad offrire qualcosa del proprio corpo, e di prendere qualcosa.